2 milioni di euro per la messa in sicurezza delle gallerie di Sant'Anna. Se non ci saranno ostacoli, lavori al via a settembre, previsto il potenziamento della massicciata a mare. Nuovi incentivi per le assunzioni in alberghi, bar e ristoranti sono contenuti nel patto per il turismo finanziato dalla Regione, firmato da sindacati e parti datoriali, ma pochi li usano. Domani è la prima riunione del nuovo Consiglio Comunale di Rezzoaglio. Il sindaco Roncoli ha composto la sua giunta, vice sarà Manuela Casaleggio, assessore Enrico Benzoni. L'unità non è massificazione ma amore ed è essenziale anche nei luoghi di lavoro. Il messaggio di Monsignor Alberto Tanasini alla ESPA di Moconesi per la celebrazione del precetto pasquale. La Juniores della Virtus Entella conquista il campionato Berretti, sconfitta la Ternana, la formazione di Castorina in rete al 91esimo con un colpo di testa dell'ungherese Nagy. Buongiorno a tutti, ben ritrovati a Tigullio oggi. Dunque, come avete sentito nei nostri titoli, partiranno a settembre i lavori di messa in sicurezza e restyling delle gallerie di Sant'Anna sull'Aurelia fra Lavagna e Sestri Levante. Completata la fase progettuale, si attende ora la conclusione della gara di appalto. A disposizione un finanziamento di oltre 2 milioni di euro, previsto anche il potenziamento delle difese a mare per risolvere il problema legato alle mareggiate. Vediamo. Sarà un intervento strutturale suddiviso in 3 parti. Una prima interesserà le componenti interne ed esterne delle gallerie. La seconda vedrà il consolidamento delle difese a mare attraverso il potenziamento della scogliera per eliminare definitivamente tutte quelle problematiche legate alle mareggiate e alla conseguente chiusura forzata della viabilità. L'ultima sarà una verifica dell'intero versante a monte con interventi di potenziamento delle reti di contenimento e la realizzazione di un nuovo sistema antincendio. Ammonta ad oltre 2 milioni di euro il progetto definitivo per la riqualificazione delle gallerie di Sant'Anna lungo l'Aurelia tra Lavagna e Sestri Levante. L'intervento approvato da ANAS in queste settimane e se non ci saranno ostacoli al termine dell'aggiudicazione della gara di appalto già bandita e di cui si aspetta solo la chiusura prenderà il via a settembre. A confermarlo il capo compartimento per la Liguria di ANAS, l'ingegner Salvatore Campione. La società e sua la competenza di quel tratto di strada ha elaborato il progetto definitivo sulla base delle richieste formulate dagli enti locali, in primis il comune di Sestri Levante, in occasione degli incontri che si erano susseguiti al periodo di chiusura delle gallerie nel gennaio del 2018. Proprio in occasione della grossa frana che aveva interessato il versante, messo in sicurezza dopo un lungo e complicato lavoro di disgaggio dei massi pericolanti e di posa delle reti di contenimento, era iniziato un percorso di confronto che si è andato concretizzando con la stesura di un progetto e il reperimento dei fondi necessari per realizzarlo. Ora dunque si è pronti a partire. Dei 3 interventi previsti, il primo presumibilmente sarà quello che dovrebbe andare a risolvere una volta per tutte la problematica legata alla chiusura forzata della viabilità nei giorni di mare mosso. A questo proposito verrà potenziata la massicciata a ridosso del versante in modo da frenare la potenza delle onde che oggi invece invadono completamente la carreggiata mettendo a rischio la sicurezza di motociclisti e automobilisti. Una volta completata questa fase, la successiva sarà il ripristino delle strutture interne ed esterne. In cantiere il rifacimento delle pareti e delle coperture dei piloni in cemento armato deteriorati dall'azione del salino e del tempo. Nel contempo sarà effettuato un accurato lavoro di verifica e controllo delle reti di contenimento del versante. In ultimo sarà implementato un nuovo sistema antincendio che garantirà la sicurezza all'interno del tunnel. A questo proposito giovedì prossimo in Regione è stata convocata una conferenza dei servizi. Sul tavolo il progetto di una vasca di raccolta dell'acqua a servizio del nuovo impianto da realizzarsi all'imbocco della galleria lato Sestri Levante. Gli incentivi ci sono, ma pochi li usano. Stiamo parlando delle misure finanziate dalla Regione con 3 milioni di euro dal Fondo Sociale Europeo per destagionalizzare il turismo e dunque cercare di incentivare l'occupazione. Si tratta di incentivi per nuove assunzioni contenuti nel Patto per il Turismo che è stato siglato proprio in Regione dalle associazioni, dai sindacati e dalle parti datoriali. Un documento che è stato riapprovato alcuni giorni fa. Quali sono le novità? Sostanzialmente rimangono gli incentivi di 3.000 euro l'incentivo per chi assume per 8 mesi e di 6.000 euro per chi assume a tempo indeterminato. La novità è che c'è uno step intermedio che è di 4.000 euro per chi assume per 9 mesi. Inoltre vi è un'altra novità, e cioè chi ha un'assunzione già attivata nel 2018 per 6 mesi
può prendere i 3.000 euro di incentivo per arrivare agli 8 mesi. Ci sono altri incentivi previsti? Sì, sono previsti altri incentivi, cioè un aumento del 30% rispetto ai 3.000, 4.000 e 6.000 euro previsti per chi fa l'accordo sindacale, 25% in più per chi assume un disabile e un 10% in più per chi assume un disoccupato che percepisce il reddito di cittadinanza. L'altra novità molto interessante è che oltre agli alberghi e alle strutture balneari, questa volta l'accordo è stato allargato a bar e ristoranti. Com'è andata nel 2018? Allora, nel 2018 hanno deciso la Regione di rifare il patto per il turismo con una dotazione di 3 milioni di euro dal Fondo Sociale Europeo, perché nel 2018 ci sono state oltre 1.000 assunzioni, quindi vuol dire che il progetto è andato bene. Purtroppo qua nel Tigullio le assunzioni sono state poche decine, ad esempio qui a Chiavari crediamo che un solo albergo abbia usufruito di questa possibilità. In questi anni in cui si è vista nei numeri una presenza maggiore dei turisti nel nostro territorio, l'aumento dei posti di lavoro è stato proporzionale? No, non è stato proporzionale perché sostanzialmente sono aumentati molte i bed and breakfast e soprattutto questo nuovo fenomeno che sono le case in affitto. C'è anche tutto il tema della formazione continua, cioè della formazione di chi lavora già nei ristoranti, nei bar, negli alberghi. Purtroppo anche su questo l'INPS dà delle possibilità attraverso i fondi interprofessionali di avere degli incentivi per la formazione, ma purtroppo questi vengono usati molto poco qua nel Tigullio. Saranno 30 i nuovi parcheggi a pagamento che verranno realizzati a Chiavari e diventeranno operativi nelle prossime settimane. L'amministrazione di Capo ha deliberato un aumento degli stalli blu in Largo Moretti e in Corso De Michel, nel tratto compreso fra Corso Brizzolara e via Tripoli. Nell'ultimo anno infatti diversi uffici pubblici hanno trovato sede nel nuovo Palazzo di Giustizia di Corso De Michel e dunque si è reso necessario creare una maggiore turnazione negli stalli di sosta. Provvedimento necessario anche in previsione dei lavori di sistemazione di Piazza Roma che comporteranno una riduzione dei parcheggi già a partire dal prossimo lunedì 10 giugno. In Corso De Michel è istituito il parcheggio a pagamento con tariffa di €1,50 l'ora dalle 8 alle 13 e dalle 15 alle 20 dei giorni feriali per la sosta totale di 16 autovetture. A causa dei lavori di ampliamento dei marciapiedi di via Prandina sono stati eliminati inoltre diversi stalli e vista la presenza di molti uffici e attività commerciali è stato necessario crearne di nuovi in Largo Moretti, precisamente 14, la cui tariffa oraria è 80 centesimi, dalle 8 alle 13 e dalle 15 alle 20 nei giorni feriali, con possibilità di pagamento frazionato a 50 centesimi. Si riunisce domani pomeriggio alle 15:30 il Consiglio Comunale di Rezzoaglio. Nel corso della seduta ci sarà il giuramento del sindaco e la presentazione della giunta. Vice sindaco sarà una donna, Manuela Casaleggio, assessore Enrico Benzoni. Vediamo. Al sindaco Marcello Roncoli andranno le deleghe a bilancio, sicurezza, rappresentanza legale e relazioni esterne. Vice sindaco sarà Manuela Casaleggio, per lei le deleghe ad ambiente, sviluppo, turismo e servizi ai cittadini. Assessore sarà Enrico Benzoni, che sarà titolare di urbanistica, lavori pubblici e servizi tecnologici. Sono questi i nomi e la distribuzione delle cariche della nuova giunta nel comune di Rezzoaglio. A completare il quadro degli incarichi anche le deleghe assegnate ai consiglieri di maggioranza. Patrimonio comunale, arredo urbano, illuminazione pubblica e rapporti con le frazioni andranno ad Antonio Fontana. Le risorse umane e sociali andranno invece a Sandro Losi, che assumerà anche la carica di capogruppo in Consiglio Comunale. A completare la squadra Giovanni Brignole, consigliere delegato all'edilizia, Marina Perazzo, quella all'agricoltura, ed Emanuela Biggio, responsabile dei servizi scolastici. Altri incarichi saranno decisi nel corso del primo Consiglio Comunale, durante il quale il nuovo sindaco traccerà anche il programma di mandato. Diversi i temi che saranno toccati, in
primis quelli legati alla viabilità e al turismo. È un tallone d'Achille per noi incredibile, che se la gente non ha la strada già siamo lontani, la strada è già tutta curve, ma se è anche brutta, fondo sconnesso, praticamente le moto non vengono, le biciclette non vengono, cioè restiamo fortemente handicappati in questo campo. Sta per iniziare anche la stagione estiva, che cosa ha intenzione il Comune di fare per promuovere comunque l'arrivo di persone sul territorio? La stagione estiva diciamo che inizia con quello che noi diciamo un circolo lì per i ragazzi, un centro estivo che c'era già negli altri anni, noi intendiamo portarlo avanti perché è molto seguito e molto apprezzato sia da chi viene da fuori e chi viene e quelli della zona, i nostri cittadini. Ci sono anche gli impianti sportivi a Rezzo Aglio, anche in questo caso saranno aperti e funzionanti? Sì, viene appaltato tutto e partirà, speriamo, a metà di giugno, permettendo diciamo, le varie incombenze burocratiche. Restiamo nell'entroterra perché è stato attivato a Coreglia Ligure il servizio ufficio postale a domicilio di Poste Italiane. Prenotando la visita del postino tramite numero verde sarà possibile pagare i bollettini, inviare raccomandate e consegnare pacchi da spedire. Per prenotare la visita a domicilio del portalettere occorre contattare il numero verde 803 160 oppure visitare il sito poste.it o ancora intercettare direttamente il portalettere durante il suo giro di consegne. Il progetto è parte del programma per i comuni italiani con meno di 5.000 abitanti promosso dall'amministratore delegato Matteo Delfante in occasione dell'incontro con i sindaci d'Italia dello scorso 26 novembre a Roma. Ora torniamo con la cronaca al fatto accaduto nel pomeriggio di ieri nel mare fra Riva e Moneglia, dove un sub ha perso la vita durante una immersione di pesca. Nel servizio la ricostruzione di quanto accaduto. È stata portata alla camera mortuaria dell'ospedale di Lavagna, a disposizione dell'autorità giudiziaria, la salma dell'uomo di 62 anni di Crevalcore, in provincia di Bologna, che è deceduto nel corso di una immersione subacquea a Valle Grande, fra Riva Trigoso e Moneglia. Le operazioni di recupero condotte dalla Guardia Costiera e dal nucleo sommozzatori dei Vigili del Fuoco si sono concluse dopo le 19. L'allarme era scattato attorno alle 17:40, quando alcune persone a bordo di un'imbarcazione hanno segnalato la presenza di un corpo senza vita incastrato fra gli scogli a 2,5 metri di profondità. La sala operativa della Direzione Marittima della Liguria ha allertato la Capitaneria di Porto di Santa Margherita Ligure, che ha inviato sul posto il personale militare degli uffici locali marittimi di Riva Trigoso e Sestri Levante, una pattuglia da terra dall'ufficio circondariale marittimo di Santa Margherita Ligure e la motovedetta. I militari della Guardia Costiera giunti sul posto hanno richiesto l'intervento del nucleo sommozzatori dei Vigili del Fuoco e hanno ricostruito quanto accaduto grazie alle informazioni raccolte sul posto. L'uomo si era immerso con un amico per effettuare pesca subacquea. Al momento dell'emersione l'amico si è insospettito perché ha visto che la boa di segnalazione non effettuava alcuno spostamento. Ha chiesto dunque aiuto, mentre un altro sub presente in zona si è immerso e ha constatato la presenza del corpo incastrato fra gli scogli. Le persone giunte sul posto con un'imbarcazione hanno contattato il numero unico per le emergenze 112. Attorno alle 19 la motovedetta ha imbarcato i sommozzatori dei Vigili del Fuoco al porto di Sestri Levante. I militari presenti sul posto hanno poi comunicato che il corpo si era disincagliato autonomamente. I Vigili del Fuoco dunque hanno provveduto ad imbarcare la salma per portarla al porto sestrese. A Sestri Levante, ancora cronaca, la scorsa notte un equipaggio del nucleo radiomobile dei Carabinieri ha sorpreso e bloccato un uomo che si era introdotto all'interno di uno stabilimento balneare a Caviborgo. L'uomo, dopo aver già tentato un furto in un altro stabilimento vicino, è riuscito a portare via alcune bottiglie e generi alimentari. I militari lo hanno identificato, si tratta di un 49enne che ha già precedenti di polizia. È stato arrestato per furto e tentato furto aggravato continuato in concorso. Infatti i Carabinieri, dopo aver visionato i filmati delle telecamere di videosorveglianza, hanno notato che l'uomo non aveva agito da solo, bensì in compagnia di un complice che è stato poi identificato in un 31enne straniero senza fissa dimora, a sua volta con precedenti di polizia. Il complice è stato denunciato e la refurtiva è stata restituita. Proseguono le celebrazioni del precetto pasquale presiedute dal Vescovo nei luoghi di lavoro della nostra diocesi. Monsignor Tanasini ieri pomeriggio ha visitato la ESPA di Moconesi, dove ha formulato un forte invito all'unità.
Un invito a realizzare il progetto che il Signore ha sulla vita di ciascuno. Lo ha formulato Monsignor Alberto Tanasini celebrando l'Eucarestia alla ESPA di Moconesi, una delle aziende che da anni accolgono il vescovo della diocesi di Chiavari per la celebrazione del precetto pasquale. ESPA, che produce trasformatori e componenti magnetici, ha al suo attivo una quarantina di dipendenti. I dipendenti, anche nonostante tutto che abbiamo avuto degli anni difficili, sono sempre gli stessi, siamo sempre una quarantina di persone. Non solo della valle, perché abbiamo anche delle presenze che vengono da fuori, dalla valle, qualche persona arriva anche da Genova, e va bene, Sesti Levante, Chiavari, eccetera, però la maggior parte sono tutte persone dalla valle. Nella sua riflessione mutuata dalla liturgia del giorno, il pastore della diocesi ha poi sottolineato l'invocazione di unità formulata da Cristo poco prima della sua passione, e non solo in quanto armonia, ma in quanto espressione della più profonda unità del Padre con il Figlio. La divisione, ha spiegato Monsignor Tanasini, è espressione del peccato, l'unità viceversa non è massificazione ma amore. Questa azienda quando funziona? Quando tutti si è uniti. Perché se ognuno fa per conto suo, se ognuno vuole prevalere sull'altro, se c'è un odio, un bisticcio, tutto va a catafascio. Dunque vale anche per l'esperienza umana questo impegno di unità, di solidarietà. È un momento abbastanza positivo rispetto agli ultimi 3 anni che non sono stati dei migliori, però quest'anno c'è stato una situazione abbastanza positiva e sta praticamente seguendo sul positivo. Molto tempi difficili, ma ci sono delle speranze e delle positività che nell'anno scorso e negli anni passati non si ravedevano. Che momento è questo con il vescovo della diocesi in visita alla fabbrica? Beh, diciamo che ormai sono parecchi anni, non mi ricordo quanti, ma saranno almeno come minimo una quindicina d'anni o qualcosa del genere, che tutti gli anni facciamo questo piacevole incontro e spero di poterlo fare ancora nei prossimi tanti anni. La chiesetta millenaria di Villacella a Reggio Aglio si è aggiudicata oltre 4.000 voti nella speciale classifica I luoghi del cuore, promossa ogni anno dal Fondo per l'Ambiente Italiano. L'iniziativa, giunta quest'anno alla 9ª edizione, è un censimento ideale delle emergenze storico-artistiche ed ambientali italiane che hanno necessità di cura e manutenzione. Sono stati 37.200 i luoghi segnalati in tutta Italia, oltre 2 milioni i voti espressi. Villacella si è classificata al 104° posto a livello nazionale. Ora il Comitato Villacella sta predisponendo tutti i documenti necessari per partecipare al bando che potrebbe consentire alla chiesetta di beneficiare di un finanziamento per la sua manutenzione. Per questo ieri una delegazione del FAI del Tigullio si è recata in visita nel piccolo paese della Val d'Aveto, dove attualmente vivono solo 2 persone, Maria Alba Biggini ed il marito. Ad accogliere la delegazione c'era il parroco, Don Roberto Isola, e Carla Cella, che con il suo entusiasmo sta coinvolgendo tante persone nel compito di valorizzare il piccolo borgo. Il Fondo per l'Ambiente Italiano infatti presenterà agli sponsor del censimento tutti i progetti di restauro che risulteranno in linea con i punti del bando. Mancano poche ore all'inizio delle vacanze estive, ma all'Istituto Comprensivo di Rapallo si lavora ancora sodo in preparazione dell'ultimo giorno. Domani infatti la scuola aprirà le porte alla città e i ragazzi racconteranno il loro anno scolastico attraverso spettacoli, concerti e performance artistiche. Saranno decine le rappresentazioni degli alunni guidati dai loro insegnanti. Si va dalla simulazione del Consiglio europeo a quella di un convegno scientifico, da un concerto di musica classica a un'esibizione del coro, passando per dimostrazioni di giardinaggio, quiz interattivi, mostre artistiche e un talk show in lingua inglese. Una rappresentanza degli alunni della scuola infine racconterà ai visitatori le fasi della raccolta del donacibo, che ha permesso di raccogliere 467 kg di generi alimentari destinati alle famiglie rapallesi in difficoltà. Ora la rassegna stampa, poi gli ultimi aggiornamenti e la pagina sportiva. A
Avvenire titola mini bot maxi debito, Draghi boccia l'ipotesi per i crediti d'imposta, sono illegali o accrescono il passivo. Vertice tra i vice premier Di Maio e Salvini, avanti uniti e tagliamo le tasse, sì allo sblocca cantieri. Lunedì incontro tra Conte e i suoi vice premier per la strategia, le misure sociali non si tagliano. E poi andiamo alla vicenda della maxi fusione che non ci sarà tra FCA, Renault e anche la Nissan. FCA tira il freno, impossibile stare così con Renault. La fotonotizia sulla prima pagina di Avvenire, ambiente, il messaggio della CEI per la giornata della custodia del creato, biodiversità da tutelare, e a Taranto però è emergenza nella città dell'Ilva, tumori e malformazioni ancora in aumento. E poi della giustizia, liste e fuga di notizie, scontro tra il Viminale e le toghe, l'intervista a Cafiero De Rao, tante operazioni fatte nel silenzio. Il questore di Macerata, negozi di cannabis chiusi su richiesta dei genitori, e poi invasione cinese in Kenya, il mandarino, cioè la lingua cinese, obbligatoria a scuola. All'interno di Avvenire, così la Macerata Loreto abbraccia solitudine e fragilità, domani la 41esima marcia che porterà nella notte migliaia di pellegrini verso la Santa Casa. Noi la trasmetteremo anche in diretta, la Santa Messa presieduta dal Cardinale Bassetti alle 20 su Telepace 2. Attesa anche la telefonata del Papa che ha benedetto 50.000 crocifissi per i discepoli missionari. E sulla stessa pagina di Cattolica su Avvenire troviamo anche questa notizia che ci interessa da vicino. Tannasini impone le mani su un presbitero, domenica alle 15:30 in cattedrale a Chiavari, il vescovo Alberto Tannasini farà ordinazione sacerdotale. Don Alessandro Cavallo, nato a Santa Margherita ma cresciuto nella parrocchia di San Pietro di Novella a Rapallo. E andiamo così sul secolo XIX, debito, la ricetta Draghi, serve un taglio credibile, no all'idea dei mini bond, intesa tra Salvini e Di Maio, linea dura con l'Unione Europea, Conte si convinca o lasci. L'analisi di Carlo Cottarelli, il conto salato delle liti. Giovani imprenditori, Rossi basta scontri, difendere l'economia non significa isolarsi, il presidente di Confindustria Giovani ha aperto oggi il meeting di Rapallo. E poi summit Ghedini-Toti, Berlusconi prova a evitare la scissione, questi retroscena raccontati da Mario De Fazio. Sempre sulla prima pagina del secolo, veto di Parigi su Renault, FCA adesso avanti da solo, e appunto troviamo anche sulla prima pagina del secolo questa notizia che ci riguarda sul sipario sul premio Andersen. E infatti nel Levante si apre il sipario con 600 campanelli, Giovanni Allevi e Livia Ravera con i bambini in corteo, il compositore Torniamo a guardare il mondo. E oggi protagonista anche Corrado Augias, Save the Children in Baia, poi Augias con Giordano Bruno, il palco sull'acqua accoglie Allevi e la vice direttrice di Save the Children Fattarella, il giornalista conduttore parlerà invece della libertà di pensiero. Sub muore a Valle Grande, a stroncarlo forse un malore. Roberto Resca, 62 anni, bolognese, trovato incastrato tra due rocce sul fondale, l'allarme dato da un amico, non l'ho visto risalire, mi sono insospettito, il mare era un po' mosso, eravamo incerti ma poi io mi sono immerso, dice l'amico della vittima. Per gli aggiornamenti andiamo in redazione da Andrea Capitani. Grazie Emanuela, buongiorno a tutti. Sono state lette questa mattina in tribunale a Genova le condanne di primo grado relative all'inchiesta Conti di Lavagna, quello legato alle infiltrazioni mafiose dell''ndrangheta nel comune di Lavagna. Ne danno notizie le agenzie di stampa. Paolo Nucera è stato condannato a 16 anni e 6 mesi di reclusione, Antonio Nucera a 13 anni e 6 mesi, Francesco Nucera a 9 anni e 6 mesi e Francesco Antonio Rodà è stato condannato a 15 anni e 8 mesi. Per questi 4 imputati, considerati esponenti della criminalità organizzata sul territorio, è stata stabilita inoltre la libertà vigilata per 2 anni, l'interdizione perpetua dei pubblici uffici e l'interdizione legale nell'ambito delle misure previste dal 41 bis per reati di associazione mafiosa. 6 gli anni di reclusione decisi invece per l'imprenditore Paolo Paltrinieri. Condanne anche per i politici che, secondo l'accusa dei PM, avrebbero favorito l''ndrangheta a Lavagna. Per Gabriella Mondella,
Castello, ex sindaco ed ex deputata di Forza Italia, una condanna ad 1 anno e 6 mesi, oltre alla sospensione dai pubblici uffici. Per l'altro esponente, l'ex sindaco Pino Sanguinetti, sono stati decisi 2 anni di reclusione. Assolti invece i 2 dipendenti comunali coinvolti nell'inchiesta, Piero Bonicelli e Lorella Cella. L'importante è che venisse riconosciuta la bontà delle indagini, il commento di Alberto Lari, il sostituto procuratore e oggi procuratore capo a Imperia, soprattutto l'associazione mafiosa e il voto di scambio e alcuni abusi d'ufficio. Che alcuni reati decadessero è fisiologico, per cui siamo molto soddisfatti. È soddisfatto anche il procuratore capo Francesco Cozzi. È stata confermata la bontà del nostro lavoro e per questo voglio ringraziare il dottor Lari e la dottoressa Paolucci, che insieme alla Polizia Giudiziaria e alla Polizia di Stato hanno condotto l'indagine. Aggiornamenti nel telegiornale di questa sera, la linea torna allo studio. Grazie, siamo allo sport. Il calcio, la Virtus Entella ha vinto questa mattina il trofeo nazionale Berretti, campionato riservato alle squadre juniores delle società di Lega Pro. La formazione biancoceleste ha battuto in finale la Ternana grazie ad un gol di testa di Nagy, giocatore di origine ungherese, che ha siglato il definitivo 1-0 al 91esimo. La squadra, allenata da mister Castorina, torna così sul tetto d'Italia dopo 8 anni. Un altro risultato importante dunque per la società biancoceleste dopo il ritorno in Serie B. E ora siamo alla pallanuoto. In vista della prossima stagione pallanuotistica, la Rapallo Nuoto ha messo a segno un nuovo colpo di mercato. Il presidente Enrico Antonucci ha annunciato l'acquisto di Ursula Gitto, classe 1993, attaccante mancina. Originaria di Milazzo, ha militato nel Despar Messina e attualmente era in forza all'NC Milano. Terminiamo così questa edizione di Tigulli Oggi. Vi ricordo che la prossima andrà in onda alle 19:15. Trovate le notizie tutte aggiornate sul nostro sito teleradiopace.com e al canale 187 Telepace News. Grazie per averci seguito e buon pomeriggio a tutti.